Oggi mattina Romagna è passibile da Ispecchino e Roma Romagna è capitale Romagna è superstar Siamo arrivati fuori programma Siccome quando ti venivo a sentire Tu cantavi del pop Un pezzettino di Bruce Lo devi fare Per vedere che la musica è internazionale Un attimo Un attimo Grazie mille Grazie Grazie